Pinocchio Babbo Ma che sta facendo? E tu, amorino, vieni con me, olivami? Vieni! Ti prendo, credo! Sono tutti morti! Questo burattino vivrà o morirà? Burattino, morirà! Chiamato il campo del drago, un mosecchino, una piantina. Detta l'infigione! Non si può diventare grande, ma anche io non si può diventare male. Non si può diventare grande, ma non si può diventare grande. Ma a me non mi va di obbedire. Vedi, sei una testa di legno! Basta! Pinochchio Aなたの抱くピノッキオのイメージを大胆に覆す 本当のピノッキオ Non mi va di ob added Non mi va di ob